Mi sarebbe piaciuto essere con voi questa sera ma purtroppo sono lontana per lavoro e allora vi mando il mio pensiero insieme a una poesia di Alda Merini Oddio il mio grembiule Guarda come mi torno indietro Era una bobina di anima Ogni giorno un filo d'amore Ogni giorno quelle ore che mi massacravano Io ogni giorno non ridevo mai E la sera tornavo così stanca E vedevo mio marito che mi guardava E io mi giravo dall'altra parte Ma il mio grembiule era pieno di rose Erano tutti i baci che avrei dato a lui invece di quello sporco lavoro Non hanno voluto pagarmi Né il grembiule E neanche la vita Perché ero una donna che non poteva sognare Ero una volgare operaia Che in un giorno qualsiasi E chissà perché Aveva perso di vista il suo grembiule Per pensare soltanto a lui Ero un giorno Grazie a tutti.